partir do imperador Nero, o cristianismo foi considerado uma religião inimiga do império e ilícita, cujos membros estavam sujeitos ao aprisionamento, à condenação e à pena capital. Aqueles que confessavam a fé em Jesus eram jogados às feras, crucificados ou queimados. Pedro e Paulo, assim como um número incontável de cristãos, foram martirizados por causa de sua fé. Em suas mortes foram feitos objetos de esporte, pois foram amarrados nos esconderijos de bestas selvagens e feitos em pedaços por cães, ou cravados em cruzes, ou incendiados, e ao fim do dia eram queimados para servirem de luz noturna. Padre, como viviam os cristãos, sobretudo a comunidade romana, nos primeiros séculos? I cristiani si trovavano pressoché quasi tutti nelle città, molto pochi invece nella campagna. Di solito erano comunità piccole, molto unite, molto ferventi, perché a quei tempi essere cristiani significava anche correre dei pericoli con una certa frequenza. Le civiltà antiche, la politica e la religione è sempre profondamente legata. Lo Stato non è mai areligioso o laico come li conosciamo adesso, lo Stato antico è uno Stato profondamente religioso. Dunque, cosa succede? Che il cittadino era completamente sottomesso allo Stato in ogni ambito della sua vita. Questo stretto legame tra la politica e la religione nell'impero romano lo si poteva chiaramente capire dal fatto che il sommo sacerdote della religione nell'impero romano, il Pontifex Maximus, era lo stesso imperatore. Quindi nella stessa persona convergeva la massima carica civile e politica e la massima carica religiosa. Sob o imperador Décio, muitas perseguições se levantaram contra o nome de Cristo, e houve tamanha carnificina de fiéis que eles não podiam ser contados. João Paulo II disse: o século XX conheceu numerosíssimos mártires. Em 2008, Bento XVI disse: também este século XXI começou sob o sinal do martírio. Qual a relação podemos fazer do martírio dos primeiros cristãos com os di oggi? Io credo che innanzitutto bisogna dire che sebbene le persecuzioni dei primi secoli, essendo state vissute dai nostri primi fratelli nella fede, sono quelle che sono rimaste più chiare nella mente, nell'identità cattolica, al tempo stesso bisogna dire che lungo tutta la storia, in questi 2000 anni, il martirio e la persecuzione non sono mai mancate nella Chiesa. E quindi abbiamo in qualche luogo sempre situazioni di persecuzione o di discriminazione lungo tutti questi 2000 anni. Comunque la cosa che abbiamo simile ai primi secoli è che per essere cristiani attualmente c'è bisogno di una forza interiore, perché altrimenti tutta la pressione che abbiamo attorno ci spegne la nostra fede. In un certo senso non c'è una grande convenienza sociale ad essere cristiani adesso. E allora in questo credo che possiamo, io credo che questa è una risorsa per la Chiesa, nel senso che possiamo veramente essere cristiani in maniera libera e responsabile, come lo erano i nostri primi fratelli nella fede,